Ma raga, il frigo è vuoto! Un terremoto! Uno scroto? Il frigo è vuoto! Particelle d'azoto! Ma chi va in moto? Ho detto che il frigo è vuoto! Chi è che mi fa le foto? Ma fiori di loto? Non c'è un cazzo da mangiare! È ora di cenare? Le palle ti fan male? Ma che cazzo mangiamo? Madonna aeroplano.